il mitico pasticcere Plinio. Eccolo qua, buonasera. Buonasera a tutte quante. Sono Plinio, il cuginio di Ginio. Ah, il cugino. Sono il suo cugino. Ma Plinio il vecchio o il giovane? Quando mi dici così mi viene voglia di insultarti. No, anche lei, ma basta. Lo sapete che giorno è Sì? oggi? Sì, è certo. Festa della donna. Ho sbagliato. Come sbagliato, scusi, Perché? Oggi è la festa dei fiorai. Ah, dei ferri, in effetti. E che torta si mangia? La festa dei fiorai, sentiamo. O la torta di rose. O la margherita, non so. Sbagliato, la torta mimosa. Ecco la mimosa. Torta mimosa. La sapete fare voi la torta mimosa? No. Allora, vi do l'occorrente per fare la torta mimosa. Attenzione, a prendere. Allora, prendete una teglia ben imburrata, con burro bello grasso. Sì, va bene. Poi prendete un forno, una mascherina chirurgica, per fare la torta, un mazzo di chiavi della macchina, un euro del carrello e andate al supermercato più vicino e prendetela in scatola. Ma no, La sapete preparare dopo? Oddio, apro la scatola. Ecco, quando dici così ti abbandonerei in superstrada. Sul mobile Viva, cos'è? Viva la sacca poi. La sai usare tu la sacca poi? No, veramente no. La sai fare, per esempio, cosa? La brasciadela. No, come si fa? Dolce veronese. Ecco, quando dici così mi verrebbe voglia di mandarti a farti friggere. No, ecco, come un galano. La sai fare, per esempio, cosa? Ecco, la dentiera. La torta sabbiosa. No, la sai fare? No, della verità no. Ecco, Può quando darsi. dici così mi verrebbe da darti un urtone solo dal progno. Ma ci E dia per esempio, Sì. li sai fare Ancora. gli strossetti al cioccolato? No. Ecco, quando dici così mi verrebbe proprio voglia di manometterti l'impianto frenante della tua automobile. Lo sai fare per caso? Il pancolua? Vorrei proprio vederti. Quando dici così mi viene voglia di urtonarti finché ti stai mettendo i calzetti. Invece Thomas le dice la cucina de Plinio la me pare un po' spoglia. Così, però in effetti attenzione, quando mi fate queste domande mi verrebbe voglia di darvi una svergelata con la Marisa. La Marisa si chiama, quello non lo sapevo. La Marisa o le capentole. Le capentole. Da non confondere con qualcos'altro. Sì, no, ecco, esatto. Ho aperto la mia pasticceria. Dove? Nel centro storico di Pol. È pasticceria da porto. Da sporto. E lo slogan è siete voi, siete Pol. Bellissimo. Sto facendo cosa? La crema diplomatica come si da fa? mettere dentro alla torta mimosa. Giusto. Nico da Velo, la patria dello zucchero. Esatto. Le chiede e le fritole come si fanno? Le fritole. Sì, ecco, esatto. A differenza dei galani. Allora, nei galani si mette sopra il zucchero vanigliato. Esatto, nelle fritole, che cazzo che te vuoi. No. Questa sì che è una delizia. Sì. Mi dispiace che non possiate tastarla. Cameriere. Dentro puoi metterci il liquore. Ecco. Certo. Quello che vuoi, puoi metterci la grappa, come la grappa? l'amaro del capo. Ma l'amaro del capo, una pasta l'amaro del dipendente. Ma lì sta facendo la diplomatica o lo zabaione? Scusi, lì che... Adesso vi svelo un segreto. Grazie, ecco. Qua dentro non c'è un ciccio. Ok. Stavo bluffando.
Sì. Hai capito? Abbiamo capito. E quando mi fai queste domande qua, Certo. mi viene veramente voglia di prendere le mie carabatole, la Marisa, e salutarvi. In collaborazione con Busetta e Boton, le ricette de Menona, bontà della tradizione veneta. Mototaxi, i fattorini di Verona. Molin Auto, Massimo Zaglia Autospurghi.